Sono lieta di ospitare stasera l'opera prima di una scrittrice locale, Carmela Tomei. È un libro il cui titolo è Anche domattina, che a dire il vero non sembra un'opera prima, perché è un prodotto di una mente già avvezza alla scrittura, è l'analisi introspettiva di un rapporto apparentemente felice, ma che invece ad un certo punto si interrompe, e l'autore, diciamo chi parla in prima persona nel libro, analizza questo rapporto nel corso degli anni attraverso la lettura di un diario ritrovato della donna che l'ha lasciato. Poi il risvolto finale è sorprendente perché è anche molto amaro, ma non vorrei insomma rivelare il finale. Io in passato sono stata presidente della Proloco ed è stato un momento magico, perché entrare nel tessuto sociale e culturale della nostra città, che è una città fervida di artisti, piena di grossi artisti in ogni campo, dalla scultura alla pittura alla scrittura, quindi vivere questi momenti della mia città mi esaltano, anche perché le nostre realtà, ma non solo marcianise, parlano anche dei paesi limitrofi, quelli della provincia di Caserta, nascondono una realtà culturale che nessuno riesce a comprendere perché non la conoscono, e invece bisogna esaltarla. Noi come Proloco, che esistiamo da molti anni, stiamo portando avanti un discorso soprattutto sul versante culturale, anche perché altre associazioni continuano ad interessarsi di Marcianise e noi ci siamo un poco scelti questo campo di intervento e privilegiamo per la verità la lettura e la promozione della lettura. Oggi una piccola novità, poiché come Proloco valorizziamo il territorio, oggi valorizziamo contemporaneamente, per quello che c'è possibile, non solo una risorsa umana, cioè un'autrice di Marcianise che ha scritto la sua opera prima, ma cerchiamo di valorizzare anche un bene architettonico che è Palazzo Scognamiglio, che si è reso disponibile perché è un bene che appartiene alla nostra città. E allora, se possiamo portare avanti il discorso delle letture, contemporaneamente anche a far conoscere alcuni luoghi della città significativi sul piano storico e culturale, penso che cominciamo a fare qualcosa di interessante un po' per tutti. Questo libro parla fondamentalmente di due persone che si sono lasciate, ma in realtà non è la storia d'amore l'argomento principale. L'argomento principale è la vita in generale, le relazioni di famiglia, le relazioni di coppia e anche quelle sociali, perché è ambientato a Napoli, ma non solo a Napoli, c'è anche tanto mondo, c'è il Giappone, c'è l'Irlanda, c'è il Sud America, e quindi parla in realtà delle persone, delle relazioni tra le persone. Senti, come si può riannodare il filo dell'amore, quello che leggiamo in copertina? Se si può riannodare il filo dell'amore, questa è la domanda, con l'ascolto e la comprensione reciproca. Ed è, penso, questa la risposta, perché in realtà è un viaggio nel passato e in quello che c'è stato e nei silenzi soprattutto che ci sono stati. L'idea da dove nasce? L'idea nasce da un viaggio in Irlanda, dove sono stata in un posto che mi ha ispirato molto sui paesaggi, è nato tutto da lì, i paesaggi.